T'amo, ogni giorno, ogni istante di più T'amo, perché al mondo per me ci sei, soltanto tu Facciarti così, pervidamente, sentirti fremere di felicità Amici vicini e lontani di Romagna Me in Italy, siete qui per l'occasione, tutti riuniti Per dare vita a quello che sarà il nuovo percorso del ballo tradizionale della musica romagnola Questo folk vintage, come vedete al mio fianco una figura simbolica Sicuramente simbolica di quella che sarà la mia co-conduttrice per questa settimana Quindi io e lei presenteremo questa settimana piena di notizie del passato, del presente e del futuro Vai con il primo videoclip Grazie per la visione Questo è il valser del cacciatore Che al mattino se ne va Col fucile e con gli stivali Va girando per la città Quando tutti l'hanno ammirato Può partire per la campagna Il suo cane l'accompagna L'accompagna la felicità L'accompagna la felicità Con la scusa da andare a caccia Il marito dove va Va cercando le colombelle Oltre i muri della città Ma la moglie è un po' insospettita Non si lascia impressionare E per farsi consolare Dall'amico si fa co-cola Ma la moglie è un po' insospettita Non si lascia impressionare E per farsi consolare Dall'amico si fa co-cola E per farsi consolare Dall'amico si fa co-cola Ecco il collegamento folk vintage dal passato Li riconoscerete sicuramente questi due ballerini Questa coppia di gran classe e gran livello artistico Detto questo, mentre voi ci menterete nel riconoscere E nel capire chi sono questi due grandi ballerini Noi continuiamo con i nostri collegamenti dal bullying Insomma dal MCC e da tutto il resto Ve l'ho detta in francese A dopo Un saluto a tutti i nostri telespettatori E sempre qui dal Bullying 70s In compagnia di Peppe e Ciccio La prima che ha indominato chi è Peppe e chi è Ciccio Ma vi dirò di più Cambiando l'ordine degli addendi Il risultato non cambia Guarda Chi è Peppe e chi è Ciccio? E diventa difficile Lui è Peppe e lui è Ciccio Grande Grande Allora io vi faccio vedere un piccolo stacchetto del loro Del loro? Sketch Del loro sketch Allora non fanno a botte però eh No Loro fanno ridere Ci vediamo dopo Ok Ti aspetto qua Soldato McChicken Che cazzo di nome mi dai McChicken? Ma il nome è dignitosa McBacon McBacon Soldato McFry Happy Bill Soldato McChicken Dov'è la sua uniforme? Ah non c'erò l'uniforme perché Perché lo lasciate in lavanderia Non la trovano più Perché? Perché è in mimetica Soldato Sì comandante Soldato McChicken Guardi un plotone di duemila uomini Noi siamo solo in due E loro sono armati fino ai denti Sì comandante Al mio via armi in pugno e E ritirate perché noi siamo paci Soldato al mio via armi in pugno e E ritirate perché Soldato vuole morire da vigliacco? No ma manco da coglione però Al mio via facciamo fuoco 3 2 1 via E il bacino pure che fa Non capisco Caricobatteria Caricobatteria Nell'iPhone Tanti auguri buon anno comandante Mi scusi se l'ho interrotta Maccio io l'arma di distruzione di massa Bravo McChicken è così che mi piace Comandante Abbasseremo la pressione fiscale Dimenseremo lo stipendo del parlamentare E aumenteremo lo stipendo del cittadino Soldato ma che sta facendo? Sto sparando minchiate comandante E così pensa di sterminarli? Non lo so ma in Italia ha funzionato Soldato Sì comandante Venga con me Li circonderemo Venga da questa parte Mi hanno colpito Perfetto comandante Mi hanno colpito Mi hanno colpito Mi hanno colpito soldato Mi hanno colpito soldato Comandante si accacci tra le mie braccia e muoia Il protagonista del film è solo io McDonald Comandante muoio pure tra le mie braccia Soldato Sì comandante Soldato prima di morire Sì comandante Volevo dirle una cosa Sì Lo sa che c'hai capezzoli turgidi? Sì lo so comandante La guerra che mi è cita Le dirò di più Quella che sente Non è la paionetta Sicuramente vi sarete divertiti Con Peppe Ciccio Io vi saluto E vi do appuntamento domani Salutate ragazzi Allora A domani Vediamoci qua Ci vediamo qua C'era solo C'era solo Ausa C'era solo Ausa Lascerò il castello nella notte Con il mio cavallo partirò Neve scende fredda sul mio cuore Fino a quando ti raggiungerò E' un inverno lungo Senza te E le notti Qui non passa mai Ma chi ti ha portato via da me Lasciando intorno a sé Le tue lacrime Ti porterò una rosa Per scaldare le tue notti Senza me Finché sarai mia sposa Per amarti E non lasciarti mai La tormenta brucia la mia pelle Ma nemmeno Dio mi fermerà Fino a quando scenderò a Val Il mio cuore non riposerà Ti vedrò un momento Solo ma Sarà come fosse eternità Ma chi ti ha portato via da me Lasciando intorno a sé Le tue lacrime Ti porterò una rosa Per scaldare le tue notti Senza me Finché sarai mia sposa Per amarti Per amarti E non lasciarti mai Ti stringerò una rosa Per scaldare le mie notti Senza te Finché sarò tua sposa Per amarti E non lasciarti mai Io combatterò Io combatterò mille tempeste Al tuo fianco sempre io sarò Basterà la forza dell'amore Per ritrovarci ancora insieme Per amarti E non lasciarti mai Per amarti Per amarti E non lasciarti mai E non lasciarti mai Edizioni musicali Casadei Sonora Divertiti con l'allegria della nostra musica Edizioni musicali Casadei Sonora È una garanzia Spartiti con i brani più belli firmati Casadei Polche, balser, mazzurche A soli di clarinetto e sax E tutti i ritmi internazionali più ballabili CD, musicassette e DVD Per avere sempre a casa tua Una grande festa Edizioni musicali Casadei Sonora La tradizione L'attualità Eccoci collegati con la MCC Siamo collegati con la MCC Romagna Mia in Italy Siamo a Montese Hotel, ristorante Questa sera anche Dancing Miramonti Facciamo una panoramica Di una parte della tavolata Che si vede Diciamo un saluto così Un saluto qui da questa parte Anche da quella parte Un saluto Sembra ma Voi avete dei dubbi Ma questa è la MCC Da non confondersi con la CNN Diciamo un saluto anche da quella parte Dopo vi raggiungo Allora Chi è? Chi è? Qual è la porchetta? Dov'è? Questa porchetta? Eh, facciamo avanti Questa è la tecnologia della MCC Della Moreno C-Cam Quindi amici di Romagna Mia In Italy Chiuso il primo collegamento Dall'hotel Miramonti di Montese Nel corso della serata Ne faremo diversi A dopo Absolute burdel Chiuso Aspetta perché ti faccio vedere Guarda come si chiude Dal di qua Guarda eh Guarda eh, ciao Aspetta no, ancora no Ecco Ma sempre Si Ma sempre Amici Con Ma sempre Questa Questa Che Ma sempre Questa Questa Che Questa Questa Che Questa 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 Per Questa Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.